Dai chiamaturo, dai che ci siamo, dai che ci siamo Però noi c'è campo, c'è il palermo di sfide Teste, teste E andiamo cazzo, e andiamo Dai chiamaturo Dai che ci siamo, dai che ci siamo Però noi c'è campo, c'è il palermo di sfide Teste, teste E andiamo cazzo, e andiamo